Lui è sempre così cattivo con me. Ma insomma, io son grande, hai capito? Toh, la palla. T'ho detto, gioca con la palla. Eh, non mi piacciono le palle! Ti insegnerò tutto della vita. Oh, se bisogna di qualcosa, tu chiedi pure, eh? Chi è questo rompicoglioni? Che cosa ho fatto per meritare questo? Non preoccuparti, Giulie. Ci penso io a te, eh. Che cosa ho fatto per meritare anche questo? Sei sempre così cattivo con me. Infatti, io ti odio molto spesso. Mi fai arrabbiare, piangi sempre, sei una rompipalle. Però, eh, sei mia sorella. Insomma, devo volerti bene. Dobbiamo aiutarci a vicenda. Sai come la vedo io? Qui ci siamo noi bambini e là ci sono loro, i grandi. È vero. Con i grandi non ci si capisce niente. Sono strani. Non sai mai quello che gli passa per la testa. Sì, hai ragione. Per questo dobbiamo stare uniti. Sì. Io e te? Io e te? Certo. Piccolina, io e te? Noi siamo i bambini, no? D'accordo. Iscriviti al nostro canale. Ciao! Bella I don't know if all that's true Cause you got me